Buonasera, benvenuti. Questa sera è la serata Roccabilli, come capite dai miei abiti, quindi abbiamo dedicato una serata agli anni 50 e alla storia della musica degli anni 50, partendo ovviamente dall'Italia, da casa nostra, per poi arrivare alla musica americana e europea. Quindi avremo due gruppi sul palco stasera. Prima l'Ola Swing italiana, che ci racconta la musica italiana, le canzoni più belle, che rappresentano un po' la storia della speranza dell'Italia negli anni in cui si costruiva il futuro dopo la guerra. E poi più tardi verò Cabellas, gruppo inglese, che arriva direttamente da loro e che ci racconterà invece la parte anglosassone della musica italiana. Gli occhi tuoi belli brillano, fiamme di sogno scintillano. Dalla sesta edizione la rassegna internazionale della birra artigianale, cotta o cruda, mai nuda, ha preso il via nel centro storico di Foligno. Più di 20 stand per oltre 100 varietà di birre provenienti dai 5 continenti e altri 30 stand di international food con ottime novità, tra cui segnaliamo l'ospedino di Gambero con mango e zenzero e pane cunzato direttamente da Campisi, Sicilia e gli arrosticini di vini. Bellissime e coinvolgenti le due esibizioni a ritmo di swing e di atmosfere, costumi degli anni 50, con i Lola Swing e a seguire le Rocca Bellas direttamente da Londra, che hanno fatto ballare fino a tardanotte il folto pubblico qui in piazza Matteotti. Cotta o cruda, mai nuda, ha in programma per oggi, dalle 16.30 il convegno alimentazione anima presso la Sala Fittaglioli, alle 18 lo show cooking con Roberto Ciufoli e Giuseppe Claudio Frucci sul palco di piazza Matteotti e dalle 20.30 si balla con Joe Evan Sorprendermi Tour presso palco. Si prosegue alle 21 con gli Streams of Beer e a seguire Tito Esposito Band.